Who is like unto thee? O Lord, who is like unto thee? Ciao Titi, benvenuto nel mio canale. Benvenuto. Ciao. Oggi noi parliamo di pace. Pace di Dio, Dio ha dato noi pace. Allora, prima tutti noi stiamo parlando di quello pace lì e diamo prega. Prega per Dio per perdonare noi i peccati, perché tanta gente è già peccato. Sta guardando io, tu non è credo di Gesù. Gesù è tutti. Gesù è tutti per noi. Se tu stai cercando pace, stai cercando pace, è Gesù, Cristo. Tu devi chiamare, è Dio onnipotente, ce l'ha tutti. Vieni da Dio, confessate il tuo peccato e vieni da Dio. E diamo prega, oh Dio, aiuta noi per ascoltare la tua parola in nome di Gesù Cristo, amen. Oh Dio, perdona questo peccato dove noi siamo peccato, oh Dio, perdona noi in nome di Gesù Cristo, amen. Amen. Tu lo sai, qualche volta il mio canale mi parla di Gesù, mi parla di Gesù, mi parla di qualcosa di Dio, mi fa evangelista di Dio, mi parla con inglese. Per favore, se tu non qualche mia parola fosse la lingua, scusami, tu devi pazienza con me. Allora, oggi noi, in nome di Gesù Cristo, amen, noi stiamo parlando di Dio oggi, perché Dio onnipotente è da dare noi pace, per noi per vivere. Amen. Perché quando c'era tanti parti, c'era guerra in tutti i parti, c'era tutti, anche in famiglia. Quando qualcuno sta facendo qualcosa non va bene, c'è la problema, no? La problema anche non c'è la pace. Che cosa tu fai in quel momento lì, in quello caso, se in tua casa tu c'è qualcosa non va. Tu hai bisogno di bisogno di pace, perché qualcosa lì non va bene in tuo visto, qualcosa lì non va bene, qualcosa tu stai vedendo non va bene, tu non piaci. Che cosa tu devi fare? Devi credere di Dio. Anche chiama Dio quello soluzione lì. Devi chiamare Dio per quello problema lì. No? Devi chiamare Dio, devi pregare per Dio, digli Dio tutti qualcosa. Anche digli Dio per perdonare te. Se tu hai già fatto qualcosa non va bene, Dio, anche se tu non hai fatto niente, tu sono pulito, devi dire Dio perdono, perché Dio è la Dio potente e Dio ama tutti noi. Dio, tutti qualcosa di Dio è sacra, hai capito? È sacra. Dio noi viene da Lui, non come aggressività, come voi chiama quella parola lì, no, no, vieni per forza, vieni per arrogante, no, tu vieni da Lui umili, vieni da Lui umili. E non vai fuori, vai, comincia a fare qualcuno male, e tu vieni dopo, perché tu lo sai che cosa hai fatto, tu vieni dopo, vuole Dio per perdonare te. Dio perdona. Se tu smettila sinceramente, se tu veramente dentro di te, tu hai già detto tutte cose da Dio, tu vuole qualcosa di Dio. Non devi fare altre persone male. Così Dio dà la pace. Tutte persone vogliono pace. Anche se tu non fai niente, sono qualcosa tu devi fare, digli Dio perdona. Dio deve perdonare te e tu devi pregare per Dio per quello pace lì. Perché c'era gente, non c'era pace dentro di loro. No, loro non mancano niente. Solo non c'era pace, loro non c'era pace. Perché cos'è quello qualcosa lì? È qualcosa di diavolo. Sta a manipolare gente, dargli già intenzioni necessarie, qualcosa non è qualcosa, qualcosa non è senso, non è senso, ansia, tutti quello qualcosa lì,
è la qualcosa di diavolo. Per fare che le persone non vede qualcuno, qualcosa non devi fare, sta facendo qualcosa lì. È la manipolare di diavolo. Per quello tu devi venire vicino a Dio, vieni vicino a Dio. Non devi stare lontano di Dio. No, quello metodo che vai, vieni vicino a Dio. Ognuno c'ha il suo problema. E la Dio è la soluzione in tutte quelle cose lì. È la Dio, non c'è un'altra lì. Non devi credere in un'altra persona o credere in un'altra cosa. Credo solo Gesù Cristo. Lui sono nostra guida. Lui sono nostra tutti di noi. Lui sono nostro papà. Lui sono noi. Che cosa lui vuole in vita? Pace, tutte quelle da lui. Tu vieni vicino a lui, lui dà quello pace tu sta cercando. Non per di empio. No, di empio, non c'è la pace. Se tu c'è l'amica, fai tutti qualcosa lì, no, parla per discutere, fai gossip, fai qualcosa, non fai buone. O tu vedi qualcuno, se parla qualcosa negativo, tu devi stare lontana. Così non deve influenzare te per tutte quelle parole negative. Parla perché non ce l'ha, sta cercando qualcosa pace. Parla qualcosa di giusto in tua vita, parla qualcosa di benedica tua vita, benedica te stesso. Tu parla qualcosa di giusto per te. Non devi parlare qualcosa che non va bene per te, parla qualcosa di giusto per te, così è venuto, e così quello pace gli viene. Non devi parlare qualcosa che non va bene, non comincia se qualcosa è successo, tu stai cominciando a insulti da solo. No, non va bene. Non va bene, tu stai cominciando a insulti da solo, no. Tu non devi insulti, tu devi pregare. Tu devi pregare. Tutte cose a questo, qualcosa qui è la preghiera, devi pregare per Dio. Prega per Dio per aiuto, per perdono. Per aiuto, per camminare in questo mondo qui, questo mondo qui no, è cattivo. Per quello tu devi pregare, per Dio per aiuto, per pace, quello pace lì. Per Dio per dargli la pace. E quelli non ce l'ha pace, sono loro fare altre persone male, perché non ce l'ha pace dentro di loro, ti dà conflitti dentro di loro, loro pensi tante cose, dite loro, dopo loro vai fuori e comincia a fare altre persone, poi qualcuno non ha fatto niente, sta facendo per le persone male. Per stesso motivo, niente. E quello io dici in altro mio video, forse da 2 settimane fa o 3 settimane, io ho detto, quando tu usciri fuori, devi pregare, sempre pregare per Dio. Prega da Dio per aiuto. E lo sta sostenendo. Dio per aiuto. Perché c'è là tanta gente, tu non lo so che cosa è dentro di loro. Io non sono qua per mettere paura di nessuno, no. No, non devi paura di nessuno. Chi sono persone tu devi paura sono Dio. E lui sono il nostro papà. Credo di Gesù Cristo. Lui è già il risultato. Lui è venuto per far noi vedere quella strada noi giusto noi devi camminare. Non strada di dietro, cammina davanti, per noi per va avanti. Non per camminare dietro, no, davanti. Perché Dio è sempre avanti. Tu non si può dire tu conosci tutto, no. Non conosci niente. Sono Dio, conosci tutto. Credo di Gesù Cristo, credo di Dio. Prega per quello pace lì, perché c'è la conflitto dentro di te, dille Dio che cosa è confessato, così Dio riesco aiuto. E prega, perché Dio è già detto di quelli cattivi, che li fai gente male, loro, no, Dio ha detto non c'è la pace per loro. E la parola di Dio non è parola di uomini, no. E neanche se Dio dice qualcosa è quello qualcosa lì, per quello noi devi paura di Dio.
onnipotente e credo di Gesù Cristo che aiuta noi. Sono lui, sono soluzioni. Sono lui, sono soluzione di tutte cose. Noi abbiamo bisogno in vita. Noi chiama lui per aiuto noi. In nostra cammina. In nostra vita. Tutte cose noi fa in vita. Dio, sono Dio aiuta noi. Non uomini. Noi non devi dipendere dagli uomini perché gli uomini si può sbagliare. Gli uomini sbagliano, sono Dio non sbaglia. Credimi, io sto dicendo la verità da voi. Gli uomini sbagliano, sono Dio non sbaglia per niente. Non sbaglia. Per te per vai piangendo da uomo per aiuto te perché non piangi di Dio, tu chi è la soluzione. Tu prega, tu leggi Bibbia, lui ti fai vedere qualcosa. Tu cerca te dentro di te prima. Se tu non vedi niente, chiedi di Dio per aiuto. Perché tutti questo qua è manipolare di diavolo con i suoi figli. Quelli non credo di Dio. Se sei figlio di Dio, tu sei figlio di Dio, sei figlio di Dio, tu credi in Gesù Cristo e che se qualcuno sta facendo qualcosa non va bene, tu lo sai come si fa per gestire. Sì, perché tu credi di Gesù Cristo, tu lo sai come si fa per parlare con quelle persone lì e anche per lo sai come si comporta. Anche, grazie a Dio. Tu lo sai come si fa per comportare. Se la gente fa qualcosa senza accorto che cosa lo sta facendo. E tu devi dire loro la verità nel momento giusto, quello momento giusto devi dire loro la verità. Guarda che cosa tu stai facendo non va bene. O che cosa sta parlando non va bene. Così c'è la armonia, c'è la pace in tutti i pazzi. Qualcuno fa cosa non va bene, tu lo devi fare anche tu, devi essere che mi rabbia, io devo fare qualcosa lì non va bene con quelle persone lì. No, non così. Non così, tu lascia tutti quelli che Dio per punire loro. Non devi prendere quello problema lì, non devi prendere tutti questo qualcosa lì in tua mano, no. Non è così. Credo di Gesù Cristo, lascia Dio guida tuo cuore e prega, principalmente prega, tu devi pregare, prega tutti pregare, no, se non prega uno prega, no, tu devi, Bibbia ha detto con noi devi pregare tutti pregano, noi devi pregare, tutte cose tu prega, per aiuto. E Dio non sta sostegno, Dio non sta tutto in nostra vita. Allora noi devi leggere Bibbia, noi leggiamo il libro di Isaia 57, versi 21, noi devi leggere adesso. Isaia 57, versi 21, noi devi leggere. Non ti legge adesso perché quando usare Bibbia, tu devi anche usare Bibbia anche, tu devi vai a cercare, se tu c'è il telefonino, si può usare il tuo telefonino, è meglio tu usare Bibbia perché dentro Bibbia tu devi vedere tutte cosa tu hai bisogno. Amen. Perché se tu stai usando il telefonino per cercare qualcosa di Bibbia, qualcosa deve venire dentro il tuo telefonino per distrarre te. Sì, se tu usi il telefonino, tu usi il telefonino, se tu non leggi parola di Dio, tu non devi usare il telefonino per stare cercando parola di Dio per leggere. No, devi vai direttamente alla Bibbia. Se tu non ce l'hai una, non è costa tanti. Si può vai a comprare. Non è costa tanti. Tu lo sai quanti soldi tu spendi un giorno, una settimana. La Bibbia non costa niente.
È meglio tu ce la Bibbia a casa. È meglio tu ce la Bibbia a casa. Anche se tu ce l'hai a casa, non è per te per stare guardando. Quando ce l'hai a poveri, tu vai passare lì così. Tu metti insieme altro libro così. Non è il libro di metti lì per stare guardando. Quando ce l'hai a poveri, vai passare così. No, Bibbia è lì per noi, per studiare, per leggere, per conoscere che cosa Dio sta dicendo come cristiana. Così. È così, è la lì. Non è il libro così, è la spirito, il libro di Bibbia è la parola di Dio, la parola di Dio è la spirito, anche vita. Allora noi devi leggere adesso per ascoltare che cosa Dio sta dicendo adesso. Amen. Non c'è pace per i empi. Dici il mio Dio, non ce l'ha. Perché è scritto qua, non c'è pace per i empi. Dici io mio Dio, il mio Dio, dici così, non c'è la pace. Tu non devi occupare se tu c'era qualcuno sta dando il tuo problema, sono cosa tu devi fare qui? Te per pregare, non devi ascoltare loro. Dio ha detto non c'è la pace per loro, non devi dare loro pace. E tu devi pregare. Quando Dio ha già fatto che Dio c'è la giustizia. Quando Dio ha già fatto la sua giustizia di loro, così loro devi cambiare loro mentalità, cambia loro come loro vivere, cambia tutti e viene da Gesù Cristo. Così loro lo sai, sono Dio, ce l'ha forza, sono Dio, ce l'ha quello potere, loro ce l'ha. Tu è per pregare aiuto, dillo Dio per aiuto te. Così. Puoi dire per Dio aiuto te. È così. Non ce l'ha pace. Tu Dio, questo qua messaggio che sta dicendo con voi come cristiana, per ascoltare, anche se tu non sei cristiana, tu devi cambiare tuo modo per vivere, tuo modo per comportare con altre persone. E innocente. Non devi fare altre persone male. Per male non va bene. Credo di Gesù Cristo. Solo lui c'è la soluzione. Tutti gli altri a mani di uomini. Sono uno Dio, noi c'è uno Dio. Dio onnipotente, creatore di cielo e terra. Credo di Gesù Cristo. Prega con Dio, dilli Dio per aiuto e dare la tua pace. Che pace tu stai cercando Dio devi dare la tua pace. Questo qua Dio ha già detto con te. Guarda, non c'è la pace per quelli fai male, gente. Quelli cattivi. Non credo di Dio. Chi è credo di Dio, loro cercare per distruggere quelle persone lì. Dio deve distruggere loro, perché nessuno riesce a chiudere la bocca di Dio. Nessuno. Tu sono credo di Dio, Dio deve aiutare te. Tutte cosa tu vuole, Dio deve aiutare te. Dio deve anche sempre dire Dio grazie. Per tutto che hai già fatto per me, Dio grazie. Ricordati lì, per dirgli Dio grazie. Per tutte cosa Dio ha già fatto per te. Quando Dio fa qualcosa per te, digli la grazie. E pace viene da te, pace. Tu non vedi quando qualcosa è successo, qualcuno dice, come hai fatto? Come tu hai riesco a sopportare tutte queste cose lì? Perché Dio ha già dato a quelle persone forza, anche pace interno, il pace interno.
per riesco dare la forza, per riesco a superare quello qualcosa lì, quello problema lì, quello qualcosa lì difficile per altre persone non ce l'ha, da quello debole non lo riesco a resistere. Per quello tu devi sempre chiamare Dio, perché lui ce l'ha tutto, lui conosce il cuore di tutte le persone, perché è scritto in Bibbia, il cuore di re è la mano di Dio, è così, è scritto, è lì in Bibbia. Prega, credo di Dio, così Gesù Cristo, credo di Gesù Cristo, chiama lui, quello nome lì Gesù Cristo non è per chiama così, no, è potente, sì, il nome di Gesù Cristo è potente, sangue di Gesù Cristo è potente, non c'è nome come il nome lì. Con questo mi concludo, vi dile voi, pace con tutti voi, pace con noi, in nome di Gesù Cristo, amen. Pace, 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 pace. Shalom, shalom, shalom. Con tutti. Dio benedica tutti voi, in nome di Gesù Cristo, amen. Ci vediamo un'altra volta. Noi parla di un'altra cosa, che cosa Dio vuole, cosa Dio vuole noi di fare, e il messaggio di Dio anche per noi credenti. Ci vediamo un'altra volta e diamo prega. Oh Dio, grazie per la tua parola, noi abbiamo già ascoltato la tua parola, così ti dici: the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit about us now forevermore. Surely God, goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Noi abita in casa di Signore, tutti i nostri abita. Amen. Così sarà. Così sarà. Amen. Ci vediamo un'altra volta. Dici ciao, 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 ciao. Ciao.